Fatemi leva la bandiera dell'Italia dietro di me che porca di porta di una iella Fatemi leva sto cazzo di Italia dietro di me, fatemi spingere tutto va Mi taglio dei denti non la voglio Vai, mamma se la sta laggando, mamma se la sta laggando. Oh zitti, zitti, non voglio sapere la bandiera Se dirò, ce l'ho, so che troveremo Però non di pre-momente che sennò sarebbe troppo bello Eccolo qua, guarda è già qui Vai E' molto semplice Io ti voglio trovare, tu l'ho già detto Ok, quindi ti va sul pacchetto bronzo Lo compri, ormai il trucco lo sai Te compri e visti 400 crediti Va bene Skippy Forza Perchè devi skippare Perchè dà fastidio Bene E scarti tutto, va tutto E fa 93 93 è buono Ho trovato una casa Ma? Che non è nemmeno da campo E adesso? Ok, devi fare tipo così velocissimo Che tipo finchè non ti viene un crampino alla mano E poi? Tac Cameron Cameron No, non ho reaction No, non ho reaction Perché non ce l'ho fatto, sono di ritardo Mi sento male Mi sento male Mi sento male Mi sento male E' buono? 150, time to shine, time to bestemmiare E' la seconda sfida L'abbiamo fatta Se si trovassi 1 ovvero il buono 1 ovvero il buono saremmo messi bene C'è ma qui non mi da mai un cazzo Le mie bandiere E' quel nascondino pazzo Nooo Porca di una merda Fatemi arriva la bandiera D'Italia dietro di me che porta di una iella Fatemi arriva sto cazzo D'Italia dietro di me Fatemi spingere tutto Mi taglio dei denti e non la voglio Cosa qua ti ha Davvero Così Non lo fa Ti hanno infarto Ti hanno infarto fratto la via No ti hanno infarto Oddio Oddio che stai nel lato dei scegli Ti prego 3 2 1 Oh nooo Eccolo qua Eccolo qua Eccolo qua Per mai conosco il memoria Per mai conosco il memoria Eccoli qua Quante volte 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 no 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 non ci voglio non ci voglio credere c'è buttarci dal gris più altri 40 giocatori per trovare vai ritorna a squadra questa è una beffa